La scuola di Realmonte e il comune retto dal sindaco Sabrina Lattuca hanno aderito alle iniziative del Sor Optimis Club, che con il colore arancione ha sensibilizzato la società sul tema della violenza sulle donne. Ieri l'Istituto Comprensivo Garibaldi di Realmonte, con la sua dirigente Gabriella Fazzi e la docente soroptimista Rosa Terrana, hanno inaugurato gli alberi di Natale della gentilezza, un incontro alla presenza della presidente Margherita Trupiano, a cui la scuola ha proposto riflessioni e musica e al quale ha partecipato anche il locale CIF. Il sindaco Sabrina Lattuca ha poi illuminato il comune di colore arancione e ha posto la locandina Leggi Segni nella bacheca del Palazzo di Città per dare un forte messaggio di educazione alla prevenzione dei femminicidi. È una giornata importante, è necessario che i ragazzi imparino a riconoscere la violenza, è necessario che i ragazzi siano sempre informati di quello che succede. È compito nostro della scuola far sì che si possa compiere un percorso di formazione completo, perché questi sono i ragazzi che devono dare vita ad una società nuova. E tra l'altro anche l'associazionismo ha partecipato a questo momento e voi avete aderito a diverse iniziative proposte dalle associazioni? Certo, perché la scuola non può muoversi mai da sola. La scuola deve essere sempre perfettamente inserita nel territorio e collaborare con le associazioni, quindi abbiamo avuto il piacere di avere il CIF e la Sor Optimist che ci hanno collaborato e hanno reso ancora più importante questa giornata. Noi siamo vicini a Sor Optimist, un gruppo di professioniste, tantissime professioniste che lavorano ogni giorno nell'ambito sociale e pongono l'accento sulle problematiche quali per esempio quella di cui parliamo, la violenza sulle donne, e il comune di Realmonte rappresentato da una donna non poteva che essere vicino a Sor Optimist. Abbiamo illuminato il palazzo municipale di Arancione, ecco, per dare manifestazione della nostra presenza e della nostra vicinanza a Sor Optimist. Sì, oggi Realmonte ha risposto al nostro Orange the World, lo ha fatto con la scuola diretta da Graziella Fazzi, che ha aderito alla nostra richiesta per il secondo anno di addobbare l'albero di Natale della gentilezza. Ha allestito una grande bella iniziativa nel corso della quale ci sono stati momenti di riflessione e performance degli alunni, e ha aderito Realmonte con le istituzioni perché il sindaco Sabrina Lattuca ha illuminato di arancione Palazzo di Città. Abbiamo avuto una grande bella risposta da parte del territorio e siamo molto soddisfatte perché la nostra voce si levi anche al di fuori della nostra città.